Sveglia! Sveglia, capitano! Ecco a voi le orrende guerre che si narra siano corse molti anni orsono tra le formiche e le mazzzzzzzzzzzze C'è una città in mezzo al mondo che si chiama Merdia di antica fama e il cui nome sopravviverà sempre eterno Portami, portami dell'acqua, qualsiasi cosa che lo faccia a rinvenire Ho trovato, ci penso io a farlo rinvenire questo qui Che fai? Così lo fai morire? Così! Che piagio, sei morto E che piang e che sei lagna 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 Oh, triste vita mia Trista vita mia A buona compagnia Cagò ben perduta A buona compagnia E che la vita sia come una fiamma Mamma... VIVA LA GUERRA! Grazie a tutti!